Musica Siamo arrivati primi alla classifica di zenzero al limone Vincere, aspetta caro Vincere, aspetta caro Aspetta, aspetta, zio, ora partendo Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, non mai ripiglio tutte, caro Allora, stesso partificato Sì, faccio le singole Diego restivo con la lanterna Lanterna verde Un applauso nel premio Diego Bravo Maia viene a premiare Diego Permesso bimbo, grazie Maia, Diego Allora vediamo Ed in 12 zenzero al limone Fermo No, a pigliaio Ora di qua a pigliaio Lo dobbiamo sentire però Ancora, ancora Meglio, possiamo fare di più Comunque Oggi Non potevo desiderare assistente migliore Dai, benino Lo accettiamo per solito Allora, secondo classificato Primo classificato O classificato Della Mattele, maschere singole Piocco Marta con Prozen Il nostro carnegale 2020 Piocco Marta Io